Sono troppo impegnativa, ho un carattere troppo forte, sono troppo quello, sono poco questo. Il fatto è che nonostante dirmi cosa e come sono, se non hai i miei stessi battiti, i miei stessi occhi, la mia stessa paura di essere felice. Per me le parole pesano, tagliano, penetrano, liberano. Per te sono foglie nel vento senza destinazione, io in un abbraccio posso costruire la mia casa, tu ci vivi brevi vacanze senza meta, tu dici che ci sarai sempre, io non so più dire niente, ma costruisco presenze. Sono troppo impegnativa, ho un carattere troppo forte, perché per me l'amore non ha catene ma vive di scelte, che sono sempre forti, che sono sempre impegnative. Grazie.